Eccoci in diretta per il secondo tempo di Academy Palermo Calcio, Calcio Sicilia. Partita che dopo i primi 35 minuti si è chiusa sul parziale di 0-0. Piccolo problema che ci ha costretto a riavviare la diretta qui dal Pietro Pisani, causato dalla improvvisa temperatura che si è innalzata in questa giornata di inizio dicembre, che tutto sembra essere meno che una giornata che ci porta a 22 giorni dal Natale. Sembra veramente principio di primavera in realtà. Siamo appunto a inizio dicembre. C'è stato un cambio in casa Academy. Adesso ve ne sapremo parlare meglio in maniera più specifica. È uscito Tallarita ed è entrato Cascio, maglia numero 14 per il nuovo entrato in casa Academy. A breve anche la lettura delle formazioni, con un fallo laterale per l'Academy che si schiera appunto con Inzerillo in porta, difesa con Riera, terzino destro, Felice, terzino sinistro. I centrali sono Scarcella e Saladino, in mezzo al campo Ganci con appunto Cascio, con Baglione che agisce tra le linee, sugli esterni a destra Maniaci e a sinistra Pace per l'unica punta che è Mazzola, che qui ha provato a innescare Bargione, subito fermato, poi Cascio prova a vincere, in palla non ci riesce. Ganci apre su Maniaci, vediamo se parte con un piglio diverso in questo secondo tempo l'Academy. Qui probabilmente un fallo non fischiato in favore di Maniaci. Calcio Sicilia che invece non ha cambiato nulla rispetto al primo tempo, e allora in porta c'è Romano, i terzini sono Corrao a destra, Lombardo a sinistra, i centrali sono Tarantino e Cordova. In mezzo al campo ci sono Shortino e Cottone con Faulisi che agisce tra le linee. In avanti a destra agisce in realtà Shortino per quello che sembra più un 4-2-3-1, con Faulisi e Cottone in mezzo. Shortino come vertice destro, vertice sinistro, gioca Vitale. Sulla tre quarti gioca, mentre c'è un calcio di rigore. Calcio di rigore, un presunto tocco con un braccio da parte, se non ho visto male, di Saladino. Impietrito mister Santa Lucia, circondato il direttore di gara dei giocatori dell'Academy, abbastanza sorpresi da questa decisione. In ogni caso tiro dagli 11 metri per il Calcio Sicilia. Direttore di gara che ha deciso, e allora tiro dagli 11 metri per la formazione guidata da mister Vitale. Sul pallone si è portato Cordova, il capitano. L'arbitro invita tutti a mettersi dietro la linea dell'area, poi fischia. Parte Cordova, colpisce il palo e allora si salva l'Academy Palermo Calcio. Esplosione di gioia alle mie spalle da parte dei genitori, degli spettatori, di Fede Rossa. Aveva intuito tra l'altro Inzerillo, ma c'è stato il fischio del calcio di rigore. Aveva intuito, diceva Inzerillo, poi il palo a Inzerillo forse battuto. Trasformazione forte e precisa, forse troppo precisa, da parte di Andrea Cordova. In ogni caso punizione, torniamo in cronaca perché c'è ancora il Calcio Sicilia in proiezione offensiva. 4 minuti 23 secondi nel secondo tempo. Prima svolta della gara che non è arrivata dal punto di vista del punteggio. Molti dubbi sul fischio del calcio di rigore, mentre qui spreca tutto Faulisi, uno dei primi errori della sua partita. Dunque, passati i primi 5 minuti del secondo tempo, e subito un brivido
per l'Academy, con Cordova che ha mandato sul palo 1 minuto e mezzo fa un calcio di rigore. Ricordo già che ci sono la composizione delle panchine, partendo dall'Academy, che dopo l'ingresso di Cascio ha ancora a disposizione Messina, Cicuta, Caravello e Vaisi. Intanto fallo di mano di Alaimo per un calcio Sicilia che porta in panchina Piazza, Arcuri, Santa Maria, La Rosa, Pipitone, Failla e Taormina. Baglione, il controllo, spalla alla porta, riesce a scaricarla all'indietro, poi c'è un fischio in favore del numero 10 e punizione per l'Academy, con Saladino che vuole incaricarsi della battuta, poi fischia, battuta verso l'area di rigore, non riesce Maniaci. In questa giocata acrobatica è probabilmente eccessiva. Tanto mister Santalucia ha mandato a scaldarsi Caravello, l'unico numero 10 a sua disposizione in un gruppo tutto composto da 2009, tutti ragazzi di 14 anni di età. Qui intanto prova ad uscire in qualche modo Felice, quella sfera arriva a Folisi che lancia subito lungo, prova ad arrivare sulla sfera Vitale, anticipato da Saladino ma ancora Vitale, cerca il dribbling, 1 contro 1 di Vitale, la sterzata ancora, attacco che si ferma per il calcio Sicilia con il 7 che la tiene, prova a sovrapporre Lombardo, poi prova ad andare da solo Vitale che viene fermato, si lotta praticamente su un fazzoletto di campo, alla fine ne esce vincitore del calcio Sicilia con un fallo laterale. Con le mani Lombardo dentro l'area, cerca Laimo, lo trova in qualche modo, poi l'anticipo di Scarcella. Faulisi, serie di finte contro Canci, ancora Faulisi, non guadagna metri, ancora il 10, adesso contro 2, guadagna il massimo in questa situazione, ovvero fallo laterale. Il centrocampista, questo elemento di maggiore qualità a disposizione di mister Vitale. Alaimo esce fuori dall'area, serve Tarantino, arma il destro, Tarantino blocca senza grossi problemi Zerillo. Intanto ha già pronto il primo cambio mister Vitale con Emanuele Pipitone, maglia numero 16 per lui. Qui la gioca in avanti per evitare il fallo laterale, Shortino trova Alaimo in posizione regolare, Alaimo calibra il cross in 2 tempi in Zerillo. Dica calma, questo Santalucia non vuole affrettare le giocate e fa bene. Qui il controllo e il rilancio da parte di Cordova, che sicuramente ha sulla coscienza l'occasione del calcio di rigore. Intanto è rimessa Academy, è arrivato adesso il cambio per il calcio Sicilia, va fuori Shortino, va dentro Pipitone. Dunque primo cambio anche in casa calcio Sicilia, che ha già mandato altri 4 elementi della sua panchina a scaldarsi. Intanto cambio rimessa, l'ennesimo di questa partita. Prova ad andare a Laimo, lo chiude Saladino, palla nel parcheggio. Pallone che arriva. E fallo laterale per il calcio Sicilia, con il solito Lombardo a batterlo, sempre a cercare l'area di rigore. Alaimo non controlla, spazza via Saladino, Mazzola prova a giocare spalla alla porta, si gira, subisce fallo. Fischio un po' generoso per quello anche che si è visto nella prima frazione di gioco, però premia il numero 9 che sta giocando in grande solitudine. Qui Faulisi di testa restituisce di fatto a Riera,
il quale scavalca, palla in fallo laterale, rimessa calcio Sicilia con Faulisi. Vitale, duello con Riera, vinto dal numero 7 ospite, pallone verso l'area, allontana Scarcella. Poi Faulisi protegge, aveva anticipato. Cascio con la trattenuta reiterata ancora di Faulisi, l'arbitro lascia giocare. Poi recupero palla senza fallo da parte dell'Academy, servito sulla corsa a Mazzola, sterzata sul solito Tarantino che non gli lascia spazio. Senza dubbio uno dei migliori in campo fin qui Tarantino. Intanto c'è a terra Vitale. Pronto a entrare in campo un componente della panchina del calcio di Sicilia, anzi si trattava di Lombardo che era andato in proiezione offensiva. Intanto nuove indicazioni di mister Vitale al suo primo subentrato, ovvero sia Pipitone. Ricordo ha preso il posto di Shortino. Attacchiamoci! Quando siamo nel corso del 12° minuto di gioco, e ricordo sempre 0-0 come vedete, ma ricordo anche che dopo 4 minuti di gioco il calcio Sicilia ha fallito un calcio di rigore con Cordova, palla sul palo su un penalty abbastanza dubbio per un presunto fallo di mano di Saladino in area di rigore. Arriva! Felice spazza via, forse subendo fallo. Baglione, colpo di testa. Rimessa per il calcio Sicilia con la battuta da parte di Corrao. Prova ad attaccare sulla destra Laimu che arriva sul fondo. A Laimu e mezzo, deviazione decisiva in calcio d'angolo da parte di Felice. Sesto tiro dalla bandierina per il calcio Sicilia con la battuta mancina. Pallone sul primo palo, smanaccia Inzerillo, poi spazza Felice, campanile dalle parti di Baglione, stacca Lombardo sulla sua testa e poi Scarcella protegge sul fondo. Si riprende con Saladino che batte lungo, arriva Maniaci, poi riesce ad avere la meglio Vitale, poi scivolata Lombardo con un contrasto duro su Maniaci. Vitale si ferma, mette fuori il pallone. Qualche piccola protesta per l'entrata di Lombardo su Maniaci. Dagli la palla! Chiccio, batti e va dietro, sì! Tara, qui bene, Tara! Dai, Si riprende con il rilancio cercato ma non trovato Pipitone, poi Vitale fermato da Cascio. Apertura ottima sulla sinistra per l'avanzata di Felice che è a campo. Mazzola controlla a seguire e palla sulla corsa di Pace. L'anticipo e il sombrero da parte di Corrao che poi lancia più lontano che può, palla in fallo laterale, rimessa Academy. Partita sicuramente tornata sui binari dell'equilibrio. Episodio del rigore che forse è anche un po' sfiduciato il calcio Sicilia e ha restituito coraggio all'Academy che qui si deve difendere. Palla di Gallo per Pipitone, un po' distratto. E battuta, colpita di testa poi Corrao di prima a cercare e a trovare Pipitone che però colpisce male di testa. Ancora Cottone che non arriva, c'è Lombardo a dare una mano, pallone girato verso ancora Pipitone. La palla era già fuori, quindi non vale il tocco di Riera che può andare con le mani. Colpo di testa ancora di Pipitone e altro fallo laterale vedente dalla stessa Zolla. Tanto ultimi preparativi per Caravello in casa Academy. Il controllo da parte di Pipitone che poi prova ad andare,
C'è un fischio. Palla per il Calcio Sicilia, punizione. Quando è scaduto il quarto d'ora ci avviciniamo alla metà del secondo tempo, ci avviciniamo alla discesa verso il rush finale di questa partita, ancora ancorata sullo 0-0. E occhio alla punizione per il Calcio Sicilia, con la palla sventagliata verso l'area di rigore, colpo di testa a mettere fuori, poi Faulisi lotta e commette fallo su Baglione. Puoi stare larga, Saladino per la battuta, cerca Maniaci, non lo trova, c'è il colpo di testa di Lombardo, poi arriva per primo Gallo, ma la meglio Ganci, che poi vince anche un altro rimpallo e favorisce Cascio. Scivolata fallosa di Lombardo, piazzato oltre la linea di centrocampo per l'Academy, con il solito Saladino che va a occuparsene. C'è il fischio del direttore di gara. Saladino calibra questo lancio che arriva dentro l'area di rigore, colpo di testa di Lombardo, vediamo se esce in ripartenza il Calcio Sicilia, con Faulisi che cerca subito Alaimo, controllo a seguire di Alaimo che allunga la falcata contro Felice, ancora Alaimo, prende il centro, salta un avversario, Alaimo è arrivata al limite, la virata ancora di Alaimo, cerca luce per il tiro che si stampa sulla traversa e poi pallone messo fuori, occasione colossale per il Calcio Sicilia. Ha fatto tutto da solo Alaimo, che si è preso palla a centrocampo, è andato alla conclusione, palla che si è stampata sul montante ancora una volta a Inzerillo, praticamente battuto, conclusione precisa, perfetta del 9 e secondo legno della partita per il Calcio Sicilia. Pallone che arriva in area su questo fallo laterale, Scarcella controlla il rinvio, Mazzola, Baglione forse con troppa frenesia su Pace, scivolata del solito Tarantino, Cordova, spalle alla porta Pipitone, sbaglia, Ganci allunga la traiettoria, di testa poi Cordova, Ganci cerca Cascio, lo trova, poi l'anticipo e pallone che arriva dalle parti prima di Lombardo poi di Tarantino, ancora Ganci ad anticipare, prova a mettere ordine in qualche modo anche se continua il batti e ribatti. Alaimo sfonda su Pipitone, pallone di ritorno cercato Alaimo, uscita per Inzerillo. Qui rischia qualcosa Scarcella che si rifugia ancora dal suo portiere, di testa qui un sandwich su Pace, finito nella morsa di Corrao e di Tarantino, colpo all'orecchio destro, si rialza Adriano Pace, tanto cambio. Cambio che non arriva, anzi palla scodellata al Calcio Sicilia, scelta anche questa abbastanza particolare. Alain, controllo, subito aggredito e fermato da Riera. Colpo di testa di Scarcella, poi Pipitone, fermato ancora dall'intervento, poi pallone calciato più lontano che si può. Arriva adesso il secondo cambio in casa Academy Palermo Calcio. Esce Maniaci ed entra Caravello. Ingresso di Benny Caravello, ripeto, classe 2010. Classe 2010 per poco, a dire la verità, nato il 5 gennaio. Quindi un mese al 14° anno di età, ricordiamo, ultime battute di questo 2023.
ultime battute che potrete naturalmente seguire per quanto riguarda il calcio giocato e non solo sul nostro canale YouTube. Sportivi Ligaggi tornerà live con altre 5 gare, 3 di eccellenza, 2 di promozione. Poi domani qui dal Pietro Pisani l'incontro Athletic Club Palermo Sport Palermo, campionato regionale juniores SE girone B palermitano. Intanto 7° giro in bandierina per il Calcio Sicilia, che sta preparando un'altra mossa. È pronto Arcuri, Attacchiamoci! probabilmente un rinforzo sugli esterni per Mister Vitale quando manca poco meno di un quarto d'ora alla fine. C'è il calcio d'angolo scodellato sul primo palo, l'uscita di Inzerillo, pallone che rimane lì e poi l'arbitro fischia perché è rimasto a terra Inzerillo. Richiamato l'intervento della panchina. Cambio. Messina. E chiede il cambio. Direttore di gara in prima persona ha fatto il gesto del cambio e allora toccherà ad Alessandro Messina. Aspetta, vediamo un attimo. Probabilmente anche in via cautelativa il direttore di gara ha fatto il gesto alla panchina, probabilmente anche per invitare anche a far scaldare il secondo portiere, da capire se ce la fa Inzerillo. Sembra farcela. Ce la fa Inzerillo a riprendere. Dovrà mettere però il pallone per terra. Andiamo su, davanti! Anzi, in realtà l'arbitro lascia riprendere alla mano. Qui ancora Inzerillo con l'uscita dimostra di esserci. Il portiere dell'Academy, che è stato bravissimo nel primo tempo in un paio di circostanze. Qui Mazzola con la sponda recupera il pallone e riesce anche ad andare via in bello stile Faulisi. Faulisi trattenuto, si continua a giocare, poi arbitro fischia. Punizione Calcio Sicilia, quindi indiscutibile. Indiscutibile quel fischio. Se l'è ingoiato sto fischio. Quindi basta è finito. Ma infatti non siamo fallosi. Sulla palla va Gallo. Soluzione Mancini, effetto a rientrare, vedremo se andrà a scodellarla in mezzo, se cercherà l'effetto sorpresa. L'arbitro gliela sistema. 2 in barriera per Inzerillo, in 4 in area per il Calcio Sicilia. Fischia l'arbitro, la battuta direttamente verso la porta che esce storta dal mancino di Gianluca Gallo. Ma infatti sono bravissimo. Tanto c'è il cambio, l'ingresso in campo proprio al posto di Gallo di Pietro Arcuri. Tanto siamo al 25esimo minuto, ultimi 11 più recupero. È una partita che tra altre cose ha vissuto pochissimi momenti di pausa, cambi a parte, fin qui 2 cambi di cui uno dopo l'intervallo per l'Academy, 2 i cambi anche in casa Calcio Sicilia, quindi pochissime interruzioni, da capire anche quale sarà il giudizio del direttore di gara in merito al tempo di recupero. Qui intanto rimessa per il Calcio Sicilia, la palla era già uscita. Vai dietro! Oh, Anto, vai dietro! E allora Corrao. Cambio rimesso. E allora sarà Felice
con le mani. Pallone subito intercettato. Faulisi, anzi in realtà si trattava proprio del nuovo entrato Arcuri. Pipitone con l'ultimo passaggio sbagliato all'indirizzo di Alaimo. Inzerillo, invitato alla calma dal suo allenatore, va lungo con i piedi. Qui la palla che è sbattuta su Mazzola, non se n'è accorto il puntero dell'Academy. Qui la corsa da parte di Vitale, fermata col fallo da Caravello, che è stato a sistemare anche lui sull'out di destra, presidiato da Maniaci. Intanto prepara un altro cambio a breve l'Academy. Intanto punizione battuta direttamente da Romano. Pallone dentro l'area di rigore. Inzerillo la fa scendere e la controlla. Ultimi 9 più recupero. Entriamo nella fase calda del match, vedremo se si sbloccherà e in favore di chi. Qui c'è il controllo, poi con un braccio, ma c'è il tocco col braccio, è stato di Mazzola. Occhio, Ciccio. Oh, Gabri. Con la battuta affidata ancora una volta a Matteo Romano. Battuta, palla che rimbalza al limite, poi Riera di testa, sovrastato fallosamente da Arcuri. Qui Capitan Ganci. E punizione per Saladino che fa salire i compagni. Battuta a cercare e a trovare Caravello, controllo a seguire di Caravello, cercato Mazzola, l'intervento ancora di Tarantino, poi di prima Arcuri, forse con un fallo Ganci si gioca perché la palla ce l'ha Pipitone che però non la riesce a controllare. Direzione arbitrale nel complesso non esattamente eccelsa oggi. Qui prova ad avanzare Faulisi, la palla gli carambola sulla schiena. Poi il tocco per la corsa di Alaimo. Alaimo, la palla gli slitta dai piedi. Poi chiusura di Felice, ottavo tiro dalla bandierina per il calcio Sicilia. Pallone che viene raccolto dallo stesso Arcuri. Prendiamoli! Occhio Antonio! La battuta lunga in area, Faulisi, controllo al limite, prova a liberarsi, poi spazza senza fare troppi complimenti Scarcella, prova a correre Pace, fermato in fallo laterale dall'intervento di Corrao. La rimessa con le mani Baglione, poi l'anticipo, palla ancora in fallo laterale sull'intervento di Cottone. Poi la palla in avanti verso Mazzola, spalla alla porta, scarico, poi scambio tra Felice e Pace. Felice al cross, esce male dal suo sinistro il traversone. C'è il cambio. Vieni, Pace! Vieni! Vai a sinistra, beh! Esce Baisi, esce Pace. Adesso vedremo la nuova sistemazione in campo con Baisi che si va a sistemare a destra. Caravello che cambia corsia per questi ultimi poco più di 5 minuti più recupero. 64:20 al nostro cronometro. Lo 0-0 non si schioda. Non ci passiamo! Stretto stai, Corrao, stretto, stretto, stretto. Qui pallone recuperato da Laimo. Faulisi, scucchiaia l'intervento di Scarcella. Ancora Faulisi. Pallone a cercare Lombardo che torna a sgasare sulla sinistra. Ha evitato Paisi
sul fondo, mette in mezzo, grande qui l'intervento e poi tocco all'indietro, ma prima il fallo. Peppe! Fallo di Vitale. Peppe! Quando loro vanno, avanzati un po' lì. Dani! Sarà Davanti, punizione, Dante! ancora Saladino. Oh, davanti! Fa salire i compagni e poi lancia lungo. Paisi non arriva, arriva Lombardo, poi prolunga Pipitone. Alaimo, il controllo, la sterzata, l'intervento falloso di Ganci. Ultimi 4 in arrivo qui al Pisani. E punizione da una trentina di metri per il Calcio Sicilia. La sistema Faulisi, soltanto 2 in barriera per Inzerillo. Del resto la distanza è ampia, vuole vederla partire in caso di tiro. Occhio però alla palla in mezzo perché sono in 5 del Calcio Sicilia in area. Faulisi prende la rincorsa per una conclusione insidiosa ma debole. Fa salire i compagni Inzerillo, poi cerca Caravello, l'anticipo però da parte di Corrao. Lungolinea ancora per Alaimo. Si stacca molto Alaimo per prendere palla, poi crossa rasoterra, girata! E il gol del Calcio Sicilia con Vitale, il cross di Alaimo, rasoiato perfetto e alla fine Vitale con la uncinata di destro vincente a 3 dalla fine, avanti il Calcio Sicilia. La sblocca la squadra di Vitale a 3 dalla fine, forse in una fase quasi di stanca della partita in cui sembrava che le due squadre potessero avviarsi verso lo 0-0 e invece la firma di Daniel Vitale. Oh, giochiamo! Vantaggio ai punti meritato per il Calcio Sicilia, soprattutto per quello che ha creato nel primo tempo, oltre che per i 2 legni arrivati nella ripresa, seppur comunque in situazioni estemporanee. Academy per il momento beffato e 8ª vittoria in 11 partite che si avvicina, anche se manca tanto, mancano un paio di minuti più recupero. Non manca poco nel calcio moderno, poi non si può mai sapere. Infatti si getta in avanti l'Academy, anche se qui Mazzola sbaglia l'ennesimo controllo a seguire della partita. E allora prova a sganciarsi in ripartenza Pipitone, palla per Alaimo, l'anticipo qui di Saladino che taglia fuori e serve a Inzerillo. Ha già rimesso in gioco Scarcella ma ha sbagliato. Vitale per la corsa di Lombardo che ha ancora fiato. Lombardo insidiato da Baisi, riesce a tenerla Lombardo che arriva anche sul fondo. Lombardo propone il cross in mezzo, in spaccata l'intervento di Saladino che esce anche palla al piede dall'aria. Baisi, lungolinea, prova ad arrivare Mazzola, l'entrata con la palla che finisce in fallo laterale. Il tocco finale di Capitan Cordova, il quale forse adesso, se dovesse terminare così la partita, sentirà un po' meno peso per il calcio di rigore sbagliato in avvio di secondo tempo. Intanto entra Gabriel Santamaria nel Calcio Sicilia, maglia numero 14. Esce l'autore del gol, ovvero sia Vitale. È rimessa quando siamo dentro l'ultimo minuto dei 70. Poi solo recupero da qui al triplice fischio. Con le mani Riera addosso a Cascio, poi Riera calcia lungo, l'arbitro fischia contro il 14 e allora piazzato per il Calcio Sicilia che respira e guadagna metri. Qui duello vinto da Riera che guadagna un fallo laterale. Attendiamo solo la segnalazione del recupero per capire quanto manca
alla fine dell'incontro. Colpo di testa a prolungare di Ganci, poi Paisi non riesce a gestirla. Lombardo prosegue nella falcata, viene fermato, punizione, calcio Sicilia, dentro il recupero. Faulisi la appoggia indietro a Cordova, ma l'arbitro fa ripetere. Oh, andiamo su! Vai, dai, andiamo su! Si riprende, direttore di gara che non ha segnato il recupero, siamo quasi 30 secondi oltre. Santa Maria batte lungo, ha rafforzato la difesa. Andiamo su, Benny! Mister Vitale per questo rush finale. Saladino per la battuta di questa punizione. Tranne Saladino e tranne Riera, tutta l'Academy in avanti. Batte Saladino, pallone che arriva in area, colpo di testa di Scarcella a prolungare. Non trova la porta, non trova compagni, trova solo il fondo e allora se n'è andato il primo minuto di recupero. Direttore di gara che non ha segnalato l'extra time, quindi andiamo proprio ad intuito, non meno di 3. Considerando i cambi, considerando anche l'interruzione per il calcio di rigore e per l'infortunio ad Inzerillo, si dovrebbe andare per i 4, ma già 1,5 è andato via. Quindi, qualora fosse giusta la mia previsione, siamo già a quasi metà recupero andato. Ganci, apertura. L'intervento da parte di Cottone, poi ancora Ganci, Scodella, Caravello col petto, forse con un fallo, poi Baglione, forse c'era un fallo su Ganci, qui il tunnel che però non porta a nulla. Caravello la difende dall'attacco di Corrao, poi va via in dribbling, ancora Caravello, bella giocata, tocco largo a sinistra per la corsa e il cross, palla che si perde fuori dal fondo, il calcio Sicilia. Può andare dal fondo, tra l'altro perdendo pochissimo tempo Romano. Batte lungo Cordova, pallone che rimbalza davanti a Pipitone che non lo prolunga, e allora Saladino lungo, troppo lungo per tutti, rimessa per il calcio Sicilia, secondi che vanno via. Con le mani andrà Lombardo, palla che scorre dalle parti di Pipitone che la fa rimbalzare, va a terra, riesce a giocarla, però c'è Saladino. Saladino prova a girarsi ma Alaimo gliela porta via, allora ripartenza calcio Sicilia. Alaimo per Pipitone, pallone troppo lungo, Inzerillo con l'uscita, si riparte dal fondo, qui ha rischiato enormemente Inzerillo perché da qua su l'impressione è che non abbia toccato nulla se non la gamba di Pipitone. Ma intanto ultimo minuto forse di recupero in corso, rovesciata di Tarantino, Ganci, l'appoggio, ancora Tarantino, Alaimo, Baglione cerca l'anticipo, si gioca, Corrao va a lungo, il controllo tentato da Pipitone che poi commette fallo, si continua a giocare per il vantaggio, avanza Saladino, il lancio, colpo di testa di Santa Maria che è entrato per questo. Corrao, Faulisi anticipato da Baglione, poi l'entrata regolare di Lombardo, recupera palla Cascio, ancora Lombardo però, gran partita di Lombardo che qui però la perde, e allora Cascio, Ganci, gira attorno a Faulisi che commette fallo, e allora punizione, e allora giallo per Faulisi al minuto 74, il primo cartellino della gara, e occhio a questa punizione. Li vuole tutti su Santa Lucia. E allora per la battuta da parte di Antonio Felice c'è solo Riera accanto a lui, altri sono tutti in area. Felice verso l'area di rigore, tenta la girata Caravello, non c'è nulla, c'è stata una richiesta di intervento da parte del direttore di gara all'interno dell'area di rigore, fallo di Mazzola, ma per l'arbitro basta così, vince
il Calcio Sicilia, 8 vittorie su 11 in campionato per la squadra di Vitale. Gran partita, e qui le strette di mano. Bravo per il regalo! Fuori dal campo vince la squadra di Vitale, che continua la sua corsa in testa alla classifica, ma onore delle armi strapieno per l'Academy Palermo Calcio, che ha giocato una partita di sostanza, ha retto finché ha potuto, poi a 3 minuti alla fine la zampata vincente di Vitale. E allora dal Pietro Pisani di Palermo è tutto. Academy Palermo Calcio 0, Calcio Sicilia